метa fondata in vantaggio con dudu il pareggio di dudu il gol di dudu la labora per dudu servino dudu si libera subito del pallone poi dudu grande dudu grande giornata dudu gol capolavoro di dudu il sedicentimo del campionato il 3 a 1 ma che gol che ha fatto dudu Conclusione di Dudu Arriva il pareggio del Paola Una posizione angolata Perfetta con la numero 27 La squadra è il Paola Molto pericoloso quando si distende Signore Sambigno fa il pareggio Di Dudu Partellaggio Partellaggio Quello tu che si Let your waters overflow And I wanna see you dance Leave it up and let it go Non si coppia Alla buona Per Dudu Un'altra doppia Arriva Dudu E c'è il gol E poi falla fuori Il gol di Dudu 4 a 1 Di Dudu Il pareggio di Dudu Il pareggio di Dudu